Permettetemi di essere piccolo. Io non ho mai avuto l'onore così grande di cantare a San Carlo. Non l'ho mai avuto in tutta la mia vita. E quindi questa è una sera particolare. Era uno degli appuntamenti più attesi di questa edizione del Maggio dei Monumenti e il ritorno in veste artistica di Roberto Vecchioni a Napoli non ha deluso le attese dei fan che avevano già da giorni fatto registrare il tutto esaurito al Teatro San Carlo. Sul palco del Massimo Teatro Partenopeo il cantautore milanese ma di origini napoletane ha portato i versi della sua canzone d'autore, che lui stesso però ama definire popolare e capace di alternare profondità e leggerezza. Effettivamente è un posto troppo importante, troppo bello, troppo alto. Però questo significa che c'è una misura, anche grande nella città di Napoli, delle cose che possono valere in qualsiasi campo. Non è solo la musica sinfonica o lirica può contare, o la prosa di un certo tipo, ma c'è anche la canzone d'autore e io ne sono orgoglioso. Chiuse le polemiche sulle sue dimissioni da presidente del Forum delle Culture, Vecchioni si è esibito in tutti i suoi successi più famosi, accompagnato da una band di 6 elementi e da un terzetto d'archi, e ripercorrendo così gli oltre 40 anni di carriera. E non basta mai l'omaggio che si dà a Napoli, perché è una città per tanti versi misconosciuta, soprattutto per i versi artistici, per la cultura che ha, per quello che ha dato nella storia. E Napoli è una città che dal 500 è la più grande d'Italia e ha dato la maggiore cultura a tutta l'Europa. In scaletta, accanto a brani storici come Samarcanda e Luci a San Siro, successi più recenti come Chiamami ancora amore, brano vincitore del Festival di Sanremo del 2011.